Se si anagramma, un titolo di una qualsiasi canzone dei Pusio tiene sempre un'invettiva carica di odio contro gli animali. No, dottor Sperti, lei si sta sbagliando. Ecco alcuni agghiaccianti esempi. Uomini soli, muli noiosi. Eh vabbè, sarà un caso, è un anagramma. Tanta voglia di lei, i galli ti tediavano. La donna del mio amico, maiale colmo di danno. O anche cani male del mondo, au. E vabbè, au, che c'è? Au è rafforzativo. È rafforzativo, au. Piccola Kati, topi a calci, K. E la K, scusi? K è sempre rafforzativo. Ma che è rafforzativo di che? Chi fermerà la musica? Chi fermerà la musica? Mucche, mafia seria, RL. Ma RL che cos'è? Responsabilità limitata. Infine, la mia preferita. Dammi solo un minuto. Sì. So uno, odio il mammut. No, addirittura, addirittura.